Ciao imbruttiti, oggi siamo alla tipico Cocktail and Sound ad Adria in provincia di Rovigo. C'è il Papeete Beach on Tour e siamo venuti a chiedere ai veneti qualcosa sulla mamma. Andiamo a vedere. Dimmi 3 appellativi che ti ha dato di più tua mamma nella vita. Disgrazia, imbatonia Imbatonia. e dopo rincoglionia. Te hai fatto il poker praticamente. Vieni più vicino. No, non faccio male, Faccio solo bene io. Sono qualità veneta qua. Storno. Storno. Vuoi a stornarti qua? Disgrazia e Giuliette. E cosa? Giuliette. Giuliette. Espressione veneta. Giuliette da Chioggia. Te sei mona. E ancora mona. Sempre mona. Succa. Succa. Che non sei succoi. No, la succa sarebbe la zucca. Ah, che ero malizioso. Ti mando in collegio? Ridi tu. Tassi. Ridi tu. Fugo di una savata. E vai impiegato male. Devi studiare. È deficiente, sei una delle prime. La prima in classifica. Guarda che te dago. Una volta mi mandai in una del mio mare, però Che sei, appunto. Guarda ti carasse e fioco io, si proprio non ebete, roba così. C'è un incoglionio, un caffè sempre il pagliasso. Storna in seminia e in batonia. Il rimprovero tipico di una mamma veneta è? Ti spago la testa. Ti spago a testa. Sono dei savate. Ah, Perché se vadri le savate allora me la spacasca. Va che te dago una stecca. La sua veniva con la ciabatta, la mia veniva con una stecca da sarta lunga 50 cm. e non diceva arte donna stecche in francese. E sì, proprio una disgrazia. Guarda che te fugo di una savata e te passa a diventare normale. Guarda che te dago. Prima te devi fare di casa, mica come che te ho fatto tedesco. Che amore de tomare che so mi. si auto-offende perché sa di aver Ah, sei fatto talmente una roba. incazzata che... Esatto. Non sta a me rompere i coglioni. Che torni in Rio da dove che sono io. Ma te adesso senza mangiare mi fa su fatica. Quello che mi dice sempre zinsimini, proprio questo è il mantra della mia mamma. Se la tornare a Vidrio e si tornava una scimmia al posto mio. Quindi se lei tornasse indietro si prenderebbe una scimmia al posto tuo. Quindi vuol dire che considera meglio la scimmia di te. Esatto. Sono 9 mesi a farte, ma che metto un secondo a desfarte. Ricordatelo sempre. Te davo tanti schiaffoni a do finché ne diventa dispari. Do a do se pari finché ne diventa dispari, quindi all'infinito. Una dichiarazione d'amore guardandola. Mamma, ti sei la meglio di tutte. Avevo giù un ben dell'anima, ti sei la numero 1. No che ne. È convincente tra l'altro. Mettila di rompermi i coglioni che cosa studiare. Sei imbriaco duro, ma ti voglio bene lo stesso. Mamma non sta più farmi a menestre fasoi di stacche moro. Però te voglio tanto bene. Amore, tutta famiglia. Te che hai fatto ben darmi che volte che te me che dato. Devi smettere di rompere i coglioni a mio fratello perché lui è è un bel fiore della troia. Quando che mette via di miei trucchi e dei miei vestiti che non so dove chi va, mi in bus e non mi troppi, dopo mi facciamo parlare da sola. Sei la mamma più bella del mondo e come erano che sei nessuno. E che le voglio bene l'anima. Anche se preferisce le E scimmie. ogni volta che va via con la macchina, a me sempre con la benzina a fare. La mamma ti voglio tanto tanto bene, Bene. ma dovresti lasciarmi un po' più respirare. La smetta di dire a suo figlio di non bere più. Esatto, a me piace bere. So veneto con il DNA. Mi piace bere e anche mangiare, ma quello. Basta Emanuelita, soprattutto mangiare. Voglio ben che sia la cosa più importante che mi sia capitata in 45 anni di vita. Oddio mio, cara mamma, sei una bella persona della mia vita. Ti voglio bene, mamma. Ti voglio bene. Mamma, vedi sta roba qui? Ti non ti puoi bere perché ti astemmio. Lascia che beva tuo fiolo. Mamma, te voglio bene, va tranquillo che sono bravo tosato, non fumo, non bevo e neanche mi drogo. Chi è che ci sta credendo? Nessuno. Dimmi i 3. Davide Mantovani. Sì, ok. Tira bella donna. Comunque che dico sempre, cara la mia mammina, te voglio tanto bene. Quando sei in casadura, e dico sempre così.
Mamma, te vedere che da un po' farò sempre il bravo. Ti voglio bene perché sei mia mamma. Ciao mamma, va che stasera torno imbriaco. Questa è quella bella. Questa è quella bella. Sei la miglior mamma che uno si possa aspettare e ti ringrazio tanto. Che dolce. Amore, per favore non andare in palco con la birra che fai sempre vedere che sei un imbriagone. Eravamo in Tunisia, in un villaggio turistico. Io quel giorno avevo la dissenteria, però quando mi è partito l'agonismo alcolico ho dovuto richiamare. Mamma si è messa i mani nei capelli e ha detto bene, potevi vincere, e ho perso però perché ho trovato uno che beveva più di me.